Allora, Cazzo! qua davanti proprio. Sa anche sentarsi, però ha anche la comodità. Sì, ho Cazzo! paura. Che roba! Aspetta che ci metti qua. È proprio seduto là. Mi piace la K2. Anche brilla. Mhm. Ah, perché lui Non si sa chi è. No. Ah, ok. rosso subito. La sentale. Eccolo qua. Ti abbiamo beccato, lo avevi visto con l'occhio. Subito al scuro l'ho visto. Ora che affari. Oh, ma è proprio sentato Paolo. Ma che affari? Ok, Andiamo a una verso stazione. su. Direi di andare al secondo piano qua. C'è Sì. un'aria veramente pesante. Molto pesante, direi. Strana, freddo soprattutto. Qui è dove l'ultima volta che siamo venuti qua avevamo una stanza molto reattiva. Ragazzi, ho già sentito un rumore. Quella stanzina là. Senti? C'è rumore? Sì. Aspetta. Abbiamo già sentito un rumore evidente. Qua fa Qua è la freddo. stanza reattiva Qua fa freddo. e qua fa freddo. Qua fa veramente C'è una freddo. finestra aperta, che si può anche chiudere, però c'è. Raga, state calmi. Questo è un rumore che non ho mai sentito. Qualcosa è caduto probabilmente. Là si stavano spostando. Stavamo passando. Veniva da questo lato. Si stavano spostando le due. Stavamo passando. Allora, questa qua è una stanza che l'ultima indagine che abbiamo fatto avevamo lo strumento che era impazzito grazie a quella stanzetta là sopra dove c'è un'entità abbastanza, l'abbiamo fotografata e l'abbiamo vista, insomma. Una stanza forte, c'è anche un pipistrellino che sta volando, un uccellino, non so cos'è. E non è a caso là. no. Non è per niente a caso. Io direi dopo di ritornare qua, di mettere magari la REM accesa. La mettiamo subito. Ecco, allora mettiamo la REM qua. Così Facciamo se subito dovesse una esserci prova di... qualcosa, lei suona
e ci dà un segnale che c'è un'entità presente. C'è L'assessore no, perché mi è temperatura. Vediamo. a posto? Sì. Una prova. Perfetto. Posto. Dopo io direi il capo 2 dov'è? Ah, giù. Che lo accendo e vediamo di andare su di là. Vediamo. Intanto andiamo a fare un giro anche sul panno, giro in altre Queste stanze. stanze invece che non siamo mai riusciti ad entrare perché è una stanza abbastanza particolare. Di qua? Andiamo dalla stanza della contessa. Questa è la camera della contessa, esistente in questa villa. Eccola qua, la scatolina famosa, dove sono stata guidata e mi diceva che era cosa di denti, sono stata fuori questa scatola di pastiglie per prima di denti del 1938 alla Bessanti. Dovrebbe esserci anche la l'acqua. Però comunque è del 1938 questa scatola qua. Facciamo un giro di sopra. Facciamo una pallina. Intanto ringraziamo anche chi ci sta seguendo in diretta. Andiamo di qua, andiamo su direttamente. Di là cos'è? Ci sono anche due stanze da letto che però sono abbastanza tranquille in sostanza. Facciamo vedere. Noi non abbiamo anche tanti Riscontri. ultima indagine, sinceramente. Mamma. Ragazzi, rumore. Qua c'è un pistolino, ok? Questo ci sta.
È alquanto strano in questa stagione. Chiedere se c'è qualcuno qui con noi, se può manifestarsi e far illuminare lo strumento che è in mano. Vuoi spiegare un attimo quella stanza prima di... Allora, questa stanza qua, nell'ultima indagine, praticamente è stata una manifestazione molto reattiva. Avevamo la REM pod impazzita e dalla finestrella che si collega nell'altra stanza abbiamo fotografato, è venuto fuori un uomo incappucciato che abbiamo rilevato in tante altre foto, insomma. E dunque è una stanza particolarmente pesante. Io vorrei chiedere se c'è qualcuno qui se può far illuminare questo strumento che è in mano, oppure può far suonare lo strumento che si vede che c'è nell'altra stanza perché è collegata. Apri l'atto, guarda. Eccolo qua. Fino all'arancione, ragazzi. La REM suona. E la REM suona. Ecco. Ho fatto una domanda e hanno risposto. Vediamo se mette a fuoco. Mi puoi illuminare di nuovo, grazie, lo strumento? Sei la contessa? Sei tu contessa qui? O sei il papà della contessa? Risponde. Puoi far suonare lo strumento che c'è giù nell'altra stanza, per favore? Intanto grazie di aver risposto. Sì. Sei felice che siamo qui a parlare con te? Ecco, come sempre quella stanza e questa sono le stanze proprio più reattive di tutta la villa. Non ti diamo fastidio allora, siamo venuti qua per parlare con te, non per farti del male, siamo venuti in pace. Sei da solo qui? Ci sono altre entità con te? Siete in più di uno? Siete in tanti? Siete in tanti, sì. ok. Va bene, dopo faremo magari delle domande più specifiche con altri strumenti e avremo una risposta più dettagliata di quanti sono qui presenti. Ma c'è anche tua figlia qui con te? Sì. Cioè, Mamma mia. fino all'arancione. Sì, tanta, guarda. C'è anche, io so che l'ultima volta c'era anche un'entità che si chiamava Luigi, che era il giardiniere, che è sempre con voi. È qui con voi? Anche Luigi? Sì, è qui tra noi.
Ok, Sì. Grazie. grazie di aver risposto. Continua a brillare ragazzi, guarda che roba. Pazzesco. Son- Fino al rosso. La, la, Energia, la. energia ragazzi. E noi adesso torniamo fra poco, intanto andiamo anche di sopra a vedere le altre stanze. Allora fate attenzione dove mettete i piedi qua perché in alcuni punti il pavimento è caduto. Anche qua abbiamo avuto un falsamento della fila. Da parte del terzo piano della villa. Ok. Qui per esempio c'è ancora, se non mi sbaglio, c'è il tempo, tutto lo stato originario della famiglia che viveva qui. Ragazzi, brilla anche qua di brutto, O ci sta seguendo o c'è qualcun altro. E qua anche l'aria è abbastanza strana, Sì. molto forte. Brillava ma tanto fino quasi al rosso quando sono entrata. C'è un po' l'odore molto strano in questa stanza qua. Una stanza che abbiamo avuto riscontro l'altra volta. Con tutti i disegni dei soldati. questa. Questa era la stanza dove abbiamo rilevato il nome della figlia. Esatto. E qua poi c'è l'affresco di una donna che pensiamo che sia proprio la contessa. C'è qualcuno qui? C'è qualcuno qui che vuole comunicare con me? Però questa era la stanza, quella grande, l'altra dico, quella più piccola dove c'è il nome FR, Davide. il rosso, che era quella. Noi abbiamo avuto veramente interpretato i modi, quindi basso. C'è qualcuno qui? C'è qualche presenza qui che vuole comunicare con me? Se c'è, può illuminare lo strumento che ho in mano per farci capire che siete qui con noi. C'è qualche entità presente che vuole comunicare? Non dovete avere paura, noi siamo qua solo per parlare con voi, non vogliamo farvi del male, vogliamo solo parlare e sentire cosa volete dirci. Dateci qualche segnale, potete prendere energia dagli strumenti, non da noi, ma dagli strumenti. Vai, tutto tranquillo. Sì. Io direi torno giù.
la stanzina, vediamo qua se riusciamo ad avere un riscontro. Contessa, ci sei? Sei qui con noi? Puoi illuminare lo strumento se ci sei? Ci fai capire che sei qui? Eccola qua. Ah, ecco, sì, sì. Eccola qua. È sempre un po' deboluccia, ma c'è. Insomma, dai. Grazie Francesca, Grazie, che sì. sei qui. Con noi. Siamo felici di essere di nuovo qua a comunicare con te. Tu sei felice che siamo venuti qui a comunicare con te? Prendi energia, non aver paura, prendi energia dagli strumenti. Fai illuminare lo strumento, fai illuminare il K2 che ho appoggiato sopra questo pezzo di legno, per favore. Grazie. Sì. Grazie. Comunque abbiamo anche la presenza di lei stasera. Francesca, sì. Ti piace stare qui? Perché lei sta quasi sempre, la troviamo qua di sopra, non sta mai giù, vedi? Sei sempre qui di sopra perché hai paura di tuo papà, vero? Hai paura di tuo padre. Ti senti più al sicuro in questa stanza? Guarda come risponde. Vediamo se sta. Perché è un po' in bilico. Ecco, stiamo posizionando, queste sono palline da ping pong, ok? Sono molto leggere e dunque qualsiasi soffio d'aria, cioè qualsiasi cosa, scivolano, cadono giù per terra. Perfetto. Ok. Dunque le sentiamo anche cadere poi al fine se c'è una corrente d'aria. Ok. Grazie Francesca. Grazie Francesca, intanto andiamo giù e poi torneremo qui a parlare insieme a te, ok? Poi c'è questa parte qui che è come, diciamo, questa villa qua è come un labirinto e dunque ci sono queste scale in questi cunicoli che si collegano dall'altra ala della villa e ti trovi dall'altra parte della villa. Qua ti trovi sulla stanza del piano sotto, nel secondo piano dove trovi. Qualche parola. Dunque, sì, così. Vuoi fare una domanda usando il libro? Possiamo anche farla. Possiamo fare una domanda. Spiego un attimo. Allora, questo è il libro delle risposte, io lo utilizzo parecchie volte quando faccio le indagini. È un libro particolare che ha solo ed esclusivamente delle risposte dentro, ok? E io lo utilizzo per avere delle volte delle risposte, non sempre risponde logicamente, però insomma prima abbiamo fatto una prova giù da basso, è stato abbastanza schietto, per cui posso fare proprio una domanda: se stasera riesco a comunicare con il papà di Francesca. Dunque vediamo se ci risponde.
gli altri rispetteranno le tue scelte, per cui la scelta che voglio io di comunicare con lui, tutte le altre entità che ci sono presenti rispetteranno questa scelta, perché io ci tengo a parlare con lui, non sono mai riuscita a comunicare con il papà di Francesca e dunque il libro mi darebbe da dire, cioè la risposta sua di sì. Dunque questo lo speriamo bene, perché è un personaggio abbastanza forte, come avete visto, e ci terrei proprio a comunicare con lui questa sera.